Ehi, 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 ehi. Ehi, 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 e bravo mi prezziasque no? mi ha salvato vitalizzato io devo starlo del reto si non viene però contrario me sobra le riesce io devo starlo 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 e la vera è che sono innamorato delle ragazze a noi e la vera è che che nasce in uno per l'altro tutti facciamo io sono tutto il mio grazie a la paletta a la paletta